Eccoci qua, ben trovati. Oggi la musica ci porta da un carissimo amico cantautore con noi, Bennaccio. Ciao Furio e ciao a tutti quelli che ci stanno guardando e ascoltando. Allora, Ben, nuovo brano, sempre bello, perché tu scrivi veramente bene, fai musica col cuore, ci metti tutta la passione, tutto l'amore possibile e noi lo riceviamo. Dai, una canzone con Dutch, parla. Allora, intanto grazie dei complimenti. Sono d'accordo su tutto, tranne il brano è bello, nel senso lì lo dovete dire, lo devi dire tu, lo deve dire chi lo ascolta. Allora, questa è una canzone di cui vorrei spiegare il titolo velocemente. È una canzone che parla della capacità di sognare, di fare sogni grandi, no? Io nel brano dico che sognare in grande è una questione di autostima. Se hai autostima, riesci a fare dei sogni grandi. Musicalmente parlando, uno dei miei sogni sarebbe fare un featuring, fare una canzone insieme a Dutch Nazari, che è un rapper e paroliere padovano, che non è mainstream, nel senso non ha dei numeri da disco d'oro, disco di platino, ne parlavamo fuori onda, per quello che può valere, però è uno dei miei parolieri preferiti. Quindi io ho questo sogno e in tante interviste me l'hanno chiesto, io ho sempre ribadito che con chi vorresti fare un featuring? Con Dutch Nazari. Nell'attesa che magari possa accadere, io gli ho fatto una canzone con Dutch, ma da solo, ho fatto un featuring da solo. E ho semplicemente preso questo ad esempio per spiegare cosa vuol dire sognare. Certo. Poi non è una canzone dedicata a lui, perché comunque anche nel ritornello prosegue con vorrei portarti in America su una Cadillac, non vorrei portarci Dutch, vorrei portarci la mia compagna, no? A viaggiare in America su una Cadillac. Beh, però mi sembrava calzante un sogno in ambito, spiegare un sogno in ambito musicale. Bello, in termini calcistico gli ha fatto un cross, ora lui la deve spingere a te. Esattamente, so che l'ha ascoltata, questo lo so. aspetto magari un messaggino, speriamo, se non succede fa lo stesso, la mia stima verso di lui artisticamente rimane immutata. Dutch Nazari, forza, e ci può. Bravo, bene, bravissimo. Allora, bene, i social come hanno preso questo brano, questo messaggio? Allora, devo dire che alcune pagine di musica indipendente che mi seguono e a cui piace molto Dutch Nazari l'hanno preso molto bene, anzi diverse hanno fatto pubblicazioni taggando anche Dutch Nazari, dicendogli dai fate il feat, è stato molto carino. Per il resto devo dire bene, cioè io non sono uno che guarda i numeri, quindi gli stream, le visualizzazioni, queste cose qui, per cui il pezzo è carino, è un pezzo con una chitarra acustica, è un pezzo quasi da falò, nonostante sia uscito a luglio, per cui è un pezzo, tra virgolette, senza pretese, non pretende di essere una hit estiva, un tormentone, è una canzone che mi è piaciuto fare, mi è piaciuto scrivere, ha un ritornello che ha una buona melodia e chi l'ha ascoltato mi ha dato dei feedback positivi, anche amici, soprattutto amici. Perché Benna fa musica? Perché è una necessità. Io credo di saper fare, posso dirlo, non vorrei sembrare immodesto, ma bene una cosa, scrivere. Non cantare, perché puoi cantare in studio, sai benissimo, l'autotune, queste cose qui. Io penso di saper scrivere bene. Se non usassi il mio talento, lo sprecherei. Quindi mi piace scrivere, scrivo tantissimo e devo pubblicare tante canzoni. Tant'è vero che mi piace sempre dire che negli ultimi sei anni, dal 2017, tra pezzi miei, pezzi scritti come autore e featuring, sono uscite circa 80 canzoni. Quindi 80 canzoni in sei anni, insomma, è un vanto per me, questa produttività. Assolutamente sì. Senti, ci dici le pagine social, così veniamo a curiosare un po' e ti seguiamo ancora in maniera allora approfondita. Come dico sempre, le pagine su cui mi interesserebbe più che mi venissero a cercare le persone sono quelle dove si sente la musica, quindi Spotify, che è Benna MC, YouTube, cercate sempre Benna MC, trovate tutto, oppure tutti gli altri store digitali dove chiunque può essere abituato ad ascoltare musica, Benna MC.
Poi ci sono su Instagram, sempre ben.mc, lì c'è anche un po' della mia vita privata, pochina, ma c'è. Però sì, se posso scegliere, venite ad ascoltare la mia musica piuttosto che a vedere la mia faccia, che insomma, questa qua l'avete vista, ok? Va bene, bene. Grazie mille, anche stavolta, per questa bella canzone. Grazie a te, grazie ancora a tutti quelli che ci hanno guardato, ci guardano e ci ascoltano. E ti seguono, perché tu comunque hai un lavoro costante di ricerca sugli artisti indipendenti, sì. Ed è una cosa bellissima, perché comunque tu conosci gli artisti che vai a intervistare, e non è una cosa da tutti. Questo sì, questo sì. Siamo tutti una cosa molto bella. Una grande famiglia d'amici, eh? Sì, è una cosa molto bella. E allora a questo punto vi lasciamo con una canzone con Daccio. Ciao! Ciao ciao! E dai, sto viaggiando coi sogni su di un tram minuto. Ti giuro che mi alzo tra un minuto con lo sguardo deluso che io sono il contrario del succo. Non agitare prima dell'uso. Trasformo la sveglia in melodie taciturne prima che il giorno abbracci curve, perché questo sole scotte da braci furbe come te con la mia felpa addosso che mi lasci turbe. Sto divagando, è una mia lacuna, ho perso il disco di Battiato, non trovo la cura, e quando scrivo sono una camera oscura. Prima è tutto nero, poi si sviluppa una figura. Ho fatto una canzone con Dash, anche se lui non lo sa ancora, e ti ho portata in America su una Cadillac. Io col cappello da ranger e tu col velo da sposa, che a volte voli in alto e dopo cadi, ma per un attimo hai pensato di avere le ali. E quanto ti è costata quella lacrima, ma è che a volte siamo tutti temporali. Che poi sognare in grande è una questione di autostima, forse per questo che non l'ho mai fatto prima, e me ne stavo cauto in fila pensando che bastasse essere un bravo scriba. Io che mi riempio di creme, poi arriva l'eclissi. Sai che non ho mai scelto i momenti adatti, sono un po' come i fotografi e i centometristi, insomma vivo di scatti. Ho fatto una canzone con Dutch, anche se lui non lo sa ancora, ti ho portata in America su una Cadillac. Io col cappello da ranger e tu col velo da sposa, che a volte voli in alto e dopo cadi, ma per un attimo hai pensato di avere le ali. E quanto ti è costata quella lacrima, ma è che a volte siamo tutti temporali. Dammi verità leggere, perché quelle vere sono difficili da leggere, e anche quando sono dette estremamente bene vengono male come le fototessere. Ho sogni come le camicie che non so stirare, se li racconto a qualcuno poi tende a sospirare. Ho grattacapi che non posso coniugare e prudono come non hanno mai ho fatto una canzone con Dutch, anche se lui non lo sa ancora, ti ho portata in America su una Cadillac. Io col cappello da ranger e tu col velo da sposa, che a volte voli in alto e dopo cadi, ma per un attimo hai pensato di avere le ali. E quanto ti è costata quella lacrima, ma è che a volte siamo tutti temporali.